ci abita il drin drin gli piacciono tanti diversi suoni emessi dai diversi campanelli ehi il campanello del monopattino ehi mi sembri di ottimo umore oggi è tutto merito bravo avevi capito tutto bravo ottima idea zico zacco probabilmente anche quella cosa che abbiamo visto è scesa di sotto forse è meglio che stia con voi ragazzi non vorrei mai che vi spaventaste a rimanere qui tutti da soli no perché questi panda pirata solleticosi non ci fanno passare? benvenuti sulla nave dei panda pirata questi panda sono impauriti perché dalla creatura scintillante sono in timore